L'incarico che i veneti mi hanno dato è quello di difenderli fino in fondo e di fronte a un bollettino di guerra quotidiano che parla di aggressioni, di furti, di pestaggi e di molte altre cose, dico che noi non dobbiamo assolutamente assoggettarci, omologarci o rassegnarci a questa realtà. L'esercito e le leggi speciali. Secondo il presidente della regione, la misura è colma e questo è il momento di reagire. La goccia che ha fatto traboccare il vaso è l'assalto andato a segno a Mogliano, un colpo arrivato nei giorni di Natale in cui la malavita, spiega Zaia, ha colpito duro, mettendo a segno rapine, furti e non sottraendosi a risse e inseguimenti. Mogliano, il caso più tragico, immagino la sofferenza del medico e della sua famiglia, però dico che davanti a questo bisogna alzare la testa e ribellarci. La via da percorrere la indica lo stesso presidente della regione, una ricetta che Zaia ha già anticipato altre volte ma che ora, secondo lui, diventa improrogabile. Chiedendo che ci siano i militari sul territorio che diano una mano alle forze dell'ordine. Le forze dell'ordine sono preparatissime, sono professionali, però sono senza mezzi e senza uomini. Gli uomini ce li abbiamo, sono oggi nelle caserme e sono i militari. Portiamoli in strada e facciamo il pattugliamento del territorio. Del resto, sottolinea Zaia, questo è il momento in cui lo Stato deve mostrare mano ferma e il governo deve essere degno di questo nome. Ci vuole una legge, conclude il governatore, che dia nel più breve tempo possibile potere straordinario alle forze dell'ordine.